Applauso di Cano Vigi Più belli Massimo da Verona Secondo avviso Nicolazzo Maurizio Ravanzi Eterne Applauso di Cano Vigi Pugno per Bergamo Primo 6 in CQ 22 a 25 in favore di Bergamo Pugno per Bergamo Pugno per Bergamo Pugno per Bergamo Pugno per Bergamo Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.